Bonjour. Après avoir vu les adjectifs démonstratifs, aujourd'hui, nous voyons une liste de professions, de métiers. Nous apprenons comment sont les principales traductions des métiers en français. C'est-à-dire, ecco qua, le principali professioni, i principali mestieri. Ho fatto una piccola premessa. Vi suggerirei di andare a riguardare la lezione 11 per i femminili, come si mette dal maschile al femminile, e la lezione 37 per i commercianti, perché alcuni mestieri li avevamo già visti alla lezione 37, il macellaio, il panettiere, il farmacista, quindi oggi la completiamo con tanti altri. Chiaramente è una lista noiosa di parole e non li esaurisco tutti i mestieri perché sennò occorrevano 3 pagine piene. Comunque i principali. Alcuni ho messo io il femminile, alcuni, come per esempio qua, no, quindi ci ragioniamo insieme. Le professeur, il professore, la professeur, questo l'avevamo già detto alla lezione 11, che il professore è invariabile, cambia solo l'articolo tra il maschio e la femmina. Maestro, maestra, si dicono così. Le maître e la maîtresse, piccola difficoltà ortografica, come vedete che c'è un cappellino sulla I, maître e maîtresse, femminile irregolare. L'attore e l'attrice l'avevamo già accennato, l'acteur e l'actrice ve l'ho rimesso il femminile, qui a queste due non ve l'ho rimesso, ragioniamoci, le comédien è sinonimo di acteur o le musicien, il musicista. Vi ricordate come si costruiva il femminile? Negli aggettivi che terminavano con I e N, aggettivi e sostantivi, il femminile raddoppiava la N, quindi musicienne, musicista donna, e comédienne, doppia N, l'attrice. Le danseur, il ballerino, avevamo visto che c'era la danseuse, qua ho messo un gruppo di femminili simili. Le danseur, la danseuse, il cantante, le chanteur, la chanteuse, se è femminile, le vendeur, l'abbiamo già visto, venditore, commesso, la vendeuse, femminile, le coiffeur è il parrucchiere e al femminile diventerà la coiffeuse, quindi questi sono irregolari. L'esteticien, l'estetista, che d'abitudine sono delle femmine, il femminile è lo stesso discorso che per musicien e comédien raddoppia la N. L'esteticien, d'accord? L'ingénieur sarà l'ingegnere, maschio e femmina. Le comptable è il ragioniere, cioè il contabile sarebbe la traduzione corretta. Le chauffeur è l'autista. Ensuite, le dentiste, il dentista, quale sarà il femminile di dentiste? Sarà uguale, perché abbiamo imparato che la E muta finale al maschile resta tale anche al femminile. Le dentiste, la dentiste. Le docteur, cambia solo l'articolo per la dottoressa, o se no, le médecin, sinonimi dottore o medico. L'infirmier, il maschio dell'infermiere. L'infirmière è regolare nel senso che aggiungiamo una E, tuttavia qui c'è un accento grave e questa irregolarità ortografica al femminile l'abbiamo vista alla lezione 37, quando avevamo imparato panettiere, panettiera, macellaio, macellaia, eccetera, eccetera. È una piccola irregolarità ortografica. Infermiere, infermiera. Le vétérinaire è il veterinario e resta tale ovviamente per un maschio e una femmina. L'architecte, stessa cosa, architetto. L'ouvrier, chi è l'ouvrier? L'ouvrier è l'operaio. Non ci sono d'abitudine operaie femmine, laddove ci fossero vale lo stesso discorso dell'infermiere, sarà ouvrière con l'accento grave sulla penultima E. Le maçon è il manovale, l'artisan, l'artigiano, l'avocat, l'avvocato, non ho più detto niente perché qua basta aggiungere una E a artigiano e avvocato, sono femminili regolari. Le secrétaire, la secrétaire resta uguale. Le plombier, con l'italiano non c'entra nulla, è l'idraulico, laddove fosse una femmina, anche qua sarà con l'accento grave come sopra. Plombière. L'informaticien è l'informatico e come per il farmacista, pharmacien, musicien e gli altri, raddoppia la N al femminile. Informaticienne.
l'agriculteur, l'agricoltore, le policier, il poliziotto e anche qua la poliziotta femmina c'è e avrà l'accento grave, policière. Sono un pochino in disordine, ma comunque uno scrivendoli, prendendo appunti, può magari metterli in ordine per categorie di femminili in modo tale da memorizzarli più facilmente. Quelques lieux de travail, qualche luogo di lavoro, on peut travailler, si può, nome impersonale, si può lavorare, travailler dans un bureau, in un ufficio, dans un cabinet, che è uno studio, dans un théâtre, enfin les comédiens et les acteurs travaillent dans des théâtres, ou bien dans un hôpital, ospedale, ou bien dans un magasin, un negozio, un commissariat, etc., etc. Qu'est-ce que je voulais vous dire aussi? Oh, rien de spécial. Nous avons dit les choses principales. Alors, je relis une fois les principales professions. Professeur, professeur, le maître, la maîtresse, l'acteur, l'actrice, le comédien, le musicien, le danseur, le chanteur, le vendeur et le coiffeur, l'esthéticien, l'ingénieur, ensuite le comptable, le chauffeur, le dentiste, le docteur ou le médecin, l'infirmière, infirmière, le vétérinaire, l'architecte, l'ouvrier, le maçon, l'artisan, l'avocat, le secrétaire, le plombier, l'informaticien, l'agriculteur, le policier et quelques lieux de travail après. Je me rends compte qu'une liste de mots n'est pas très intéressant comme travail, comme type de travail, mais nous devons apprendre ces mots aussi pendant notre deuxième année de français et essayer de les mémoriser. J'espère que j'ai écrit les principaux métiers dont vous avez besoin. Sinon, les autres métiers, les autres professions, vous pouvez les chercher sur le dictionnaire aussi. Alors, la prochaine fois, nous continuons et nous arrivons à la leçon 49 et ce sera une leçon de verbes de conjugaison. À bientôt.